Sì. Allora, possiamo... Allora, io vorrei parlare della politica estera americana in una prospettiva storica, cioè fin dalla seconda guerra mondiale praticamente, che è il momento in cui gli Stati Uniti entrano nel Medio Oriente, diventano una potenza regionale, una potenza nel Medio Oriente, anche una potenza regionale si può dire. Fino ad oggi c'è un'analisi storica delle grandi tendenze della politica americana in Medio Oriente fino ai giorni d'oggi, e per valutare oggi quali sono le sfide e i dilemmi che il nuovo presidente affronta in Medio Oriente, perché ci sono alcune questioni che questo presidente deve risolvere, deve affrontare, come la questione della ritirata dell'Iraq, del conflitto in Afghanistan, del rapporto con l'Iran e della risoluzione del conflitto israelo-arabo, che è un altro. Ci sono un po' del terrorismo nella zona del Pakistan-Afghanistan, e quindi ci sono un po' di dossier complicati che questo nuovo presidente deve affrontare, ha già cominciato ad affrontare con alcune misure, soprattutto alcune dichiarazioni e discorsi, anche se non è ancora molto chiaro in alcuni aspetti quale sarà la sua strategia. Allora, io volevo andare indietro fino alla seconda guerra mondiale, perché infatti gli Stati Uniti sono entrati nel Medio Oriente di forma un po' discreta dopo la prima guerra. La presenza americana in Medio Oriente dopo la prima guerra consisteva soprattutto in missionari, cioè una presenza missionaria non sempre di proselitismo, ma anche non solo per divulgazione del cristianesimo, ma anche per la creazione di scuole, di università che sono rimaste lì in alcuni paesi, che sono fino ad oggi delle istituzioni di nomi come per esempio l'Università Americana di Beirut. Quindi erano dei missionari, o c'erano degli esploratori e c'erano degli uomini di affari, soprattutto perché all'epoca gli americani avevano la politica della porta aperta, che in inglese era la Open Door Policy, cioè proprio la politica della porta aperta, che era una politica per promuovere l'espansione degli interessi commerciali americani nel mondo e soprattutto in Medio Oriente, dove gli americani avevano già reperito il petrolio. Quindi dopo la prima guerra gli uomini d'affari cominciano ad arrivare per ottenere delle concessioni petrolifere nella zona, cose che riescono soprattutto dopo la seconda guerra, e soprattutto la sua più grande concessione sarà in Arabia Saudita, una concessione che è stata data agli americani dopo un incontro tra il re Saud e il presidente Roosevelt, che è andato in Arabia Saudita a farle una visita, e si è creata la Aramco, che sarebbe la compagnia saudi-americana per l'esplorazione, per lo sfruttamento del petrolio. Allora, comunque dopo la prima guerra c'è questa presenza americana, come ho detto, soprattutto che consisteva di missionari, uomini d'affari, non tanto una presenza politica, perché dopo la prima guerra ci sono gli europei in Medio Oriente, ci sono i mandati, c'è la Francia, c'è l'Inghilterra, che si sono divise tra di loro gli ex territori dell'impero ottomano, e quindi hanno creato i mandati con una parte sotto il dominio
del Medio Oriente sotto il dominio francese, un'altra parte sotto il dominio inglese. Con la seconda guerra gli americani entrano in Medio Oriente di forma aperta, anche abbastanza affermativa, e in compenso gli europei si ritirano anche perché tra gli anni 30 e 40 i vecchi mandati diventano indipendenti e quindi i paesi come la Siria, il Libano, Giordania pian piano diventano indipendenti in questi anni. Quindi l'Europa perde i suoi territori e quindi questo è anche favorevole alla penetrazione americana, all'affermazione americana in Medio Oriente. Comunque, nei primi anni dopo la seconda guerra, il principale interesse americano in Medio Oriente è il contenimento dell'espansione dell'Unione Sovietica. Diciamo che gli Stati Uniti in Medio Oriente hanno sempre proseguito tre interessi, cioè dall'inizio, anche se uno di loro oramai non è più valido. Il primo interesse durante la guerra fredda è stato il contenimento dell'espansione dell'Unione Sovietica in Medio Oriente. Il secondo interesse è la difesa degli interessi petroliferi, quindi del petrolio, e il terzo la difesa di Israele e la promozione del processo di pace israelo-palestinese o israelo-arabo. Quindi possiamo dire che soprattutto durante la guerra fredda c'erano questi tre interessi in quest'ordine di grandezza. Primo, evitare la penetrazione sovietica, secondo, difendere gli interessi petroliferi americani nella zona e terzo, difendere Israele, che a un certo punto è diventato anche promuovere il processo di pace tra palestinesi, Israele, anche gli arabi e gli israeliani. Allora, comunque l'interesse più immediato dopo la seconda guerra era quello di limitare l'espansione dell'Unione Sovietica e gli americani hanno definito la dottrina Truman, dal nome del presidente Truman, in cui si offrivano il suo aiuto ai paesi minacciati dal comunismo, offrivano, non so, ai paesi del mondo arabo, anche in Europa per esempio, dove la Grecia per esempio ha accettato l'aiuto concesso sotto la dottrina Truman per liberarsi dalla guerriglia comunista di influenza albanese e jugoslavia che attuava nel suo territorio. Nell'ambito del Medio Oriente, il paese che ha accettato la dottrina Truman è stata la Turchia. La Turchia quindi si è disposta a accettare l'aiuto americano, così gli americani hanno rinforzato i suoi legami con il nuovo paese e hanno creato un legame che dura fino ad oggi e soprattutto consolidato dopo con l'ingresso nel 1949 della Turchia nella NATO. Quindi Turchia e Grecia hanno aiutato l'aiuto americano sotto la dottrina Truman, che prometteva aiuto ai paesi che avevano dei problemi interni e dei movimenti comunisti che costituivano una minaccia agli stati e alla democrazia. In un secondo momento gli americani per affrontare la minaccia sovietica hanno creato il patto di Baghdad, che sarebbe un'organizzazione tipo NATO in Medio Oriente, che in verità si chiamava Patto di Baghdad, sarebbe il nome più popolare di un'organizzazione che si chiamava CENTO, sarebbe Central Treaty Organization, era il nome ufficiale, aveva la sua sede a Baghdad, per questo veniva chiamato Patto di Baghdad.
In verità gli americani hanno promosso la creazione di questa organizzazione che serve una NATO del Medio Oriente, quindi corrispondendo alle idee americane che nei posti più fragili del mondo ci sarebbero delle organizzazioni, dei pilastri di difesa dove gli americani costituirebbero la garanzia di difesa. Quindi nell'Europa occidentale ci sarebbe la NATO, nel Medio Oriente c'era questo patto di Baghdad al centro e dopo c'era in Asia c'era l'ASEAN, c'era il trattato con il Giappone, con la Corea del Sud. Quindi quello che gli americani chiamavano le interlocking alliances, cioè una catena di alleanze nel mondo per contenere l'Unione Sovietica nei posti dove l'Unione Sovietica esercitava la sua influenza. Quindi è tutta una scelta di posti che, guardati nel mappa, si vede un po' questa idea delle catene di queste alleanze, che situate ai bordi dell'Unione Sovietica. Nel caso del patto di Baghdad, l'ubicazione dei paesi che facevano parte di questa alleanza era proprio strategica, perché c'era la Turchia, c'era l'Iraq, c'era l'Iran e il Pakistan, paesi che situati sulla confine sud dell'Unione Sovietica, quindi proprio paesi che facevano, il cui confine era con l'Unione Sovietica, e quindi come che bloccando l'uscita dell'Unione Sovietica verso il sud. E quindi la scelta dei paesi che hanno fatto parte di questa alleanza era proprio nel senso di bloccare l'espansione dell'Unione Sovietica verso il sud, verso il Golfo Persico e verso il Mediterraneo, quindi creando un blocco, una barriera. Quindi c'erano questi paesi del nord del Medio Oriente, della zona nord del Medio Oriente e con un confine con l'Unione Sovietica. Comunque gli americani hanno promosso la creazione di questa organizzazione nel Medio Oriente, però non hanno mai fatto parte di questa organizzazione. Invece l'Inghilterra è stato il paese che ha liderato il patto di Baghdad, non per molto tempo, perché il patto di Baghdad è stato creato nel 1955 e si è dissolto nel 1958, quando c'è stato un colpo di Stato in Iraq che ha rovesciato il governo pro-occidentale, pro-americano, e quindi questo colpo di Stato è costituito la fine del patto di Baghdad. Comunque questo patto di Baghdad non solo ha durato poco, come ha avuto delle ripercussioni molto negative in Medio Oriente, perché all'epoca, parliamo degli anni 50, c'erano già delle influenze non solo del socialismo, comunismo, ma anche del nazionalismo arabo. C'era Nasser e altri leader arabi che volevano mantenere una distanza dall'Occidente, e anche alcuni dicevano un'equidistanza sia dall'Occidente sia dall'Unione Sovietica, ma in verità il nazionalismo arabo è soprattutto il rifiuto dell'intervento della potenza occidentale nel Medio Oriente. Quindi negli anni 50 c'è già in voga il nazionalismo arabo con diverse varianti. La più importante sarà quella del presidente Nasser di Egitto, e che rifiutano una presenza occidentale in Medio Oriente e altre tentative di imporre questa presenza e gli interessi occidentali. Quindi il patto di Baghdad viene visto di forma molto critica
nella zona, con una presenza intrusiva, cioè molto pesante, degli Stati Uniti. È una forma di imporre con una presenza fisica i suoi interessi in Medio Oriente. Comunque questa organizzazione, che doveva essere il pilastro della difesa degli interessi occidentali in Medio Oriente, è durata poco, dovuta al colpo di Stato di cui ho parlato nel 1958 in Iraq. Dopo la dottrina Truman, in questi anni il presidente Eisenhower, che ha seguito Truman nella Casa Bianca, ha anche annunciato una sua dottrina, la dottrina Eisenhower, che di nuovo ribadiva l'idea che gli Stati Uniti erano pronti ad intervenire per aiutare i paesi della zona che potrebbero essere minacciati sia dal comunismo sia da altre forze opposte agli interessi occidentali. Quindi un aiuto ai paesi della zona, ai paesi amici degli americani minacciati sia dal comunismo sia da altre forze anti-occidentali. Questa dottrina sarà messa in pratica, sarà attuata in diversi momenti verso la fine degli anni 50. E contro dei movimenti nazionalisti nascenti in alcuni paesi della zona. Lo sfondo di questi interventi è la grande popolarità di questi movimenti nazionalisti, che sono di ispirazione nasserista, quindi ispirati da Nasser, che possono avere delle varianti nazionali o locali un po' particolari, quindi avere delle cambianti dipendendo un po' dal paese, però riflettono in generale questa idea del bisogno di che i paesi arabi devono essere autonomi, devono essere liberi dall'influenza delle superpotenze e soprattutto in particolare dall'influenza degli Stati Uniti. E ci sono due paesi che accetteranno l'aiuto della dottrina Eisenhower. Uno è la Giordania nel 1957, dove c'era un primo ministro, Nabulsi, molto popolare tra le classi, insomma, tra il popolo, però che era fortemente influenzato da Nasser e quindi sopponeva alla direzione impostata al paese dal re Hussein. Quindi è creato un fuoco d'opposizione alla monarchia e a questa impostazione molto pro-occidentale del re Hussein. E stava creando intorno a lui un movimento abbastanza vasto, che era a favore dell'indipendenza del paese, della sottrazione alla sfera di influenza americana. A un certo punto il re Hussein ha valutato questo movimento capitanato dal primo ministro Nabulsi come pericoloso alla monarchia e ha chiesto l'aiuto agli Stati Uniti. E l'aiuto sotto la dottrina Eisenhower, quindi gli americani hanno dato un appoggio finanziario al regime e hanno inviato la sesta squadra americana verso il Mar Rosso, verso il Mediterraneo, anzi, segnalando una presenza militare americana nella zona e la disponibilità ad intervenire se fosse necessario.
Nel frattempo il re Hussein è riuscito a riorganizzare internamente la reazione contro il primo ministro, l'ha destituito e quindi ha riaffermato il suo dominio. Un'altra situazione in cui la dottrina Eisenhower è stata attuata è stato in Libano, dopo il colpo di Stato in Siria nel 1958, il colpo di Stato che vi ho riferito, un colpo di Stato che ha portato al potere un leader socialista anti-occidentale, e la Libia, invece in Libano c'era un regime pro-occidentale. Dopo il colpo di Stato il presidente del Libano, un cristiano maronita, Camil Chamoun, un cristiano maronita, è rimasto un po' impaurito dal colpo di Stato in Siria e aveva paura che lo stesso potesse succedere in Libano, dove le forze nazionaliste erano anche già abbastanza potenti, e quindi ha chiesto anche lui l'aiuto degli americani, che è arrivato con un intervento militare. Questa volta i soldati americani, 14.000 soldati americani sono andati in Libano, quindi sono rimasto lì marcando una presenza, insomma lanciando anche un segnale che era una forza di appoggio al regime del presidente Chamoun, e quindi hanno evitato così, di questa forma, sia la Giordania sia il Libano il rovesciamento dei regimi e anche il cambio politico in questi paesi minacciato dalle forze nazionaliste socialiste. Nel resto del mondo arabo il nazionalismo arabo si rinforzava, soprattutto con Nasser. Negli anni 50 Nasser decide di stringere l'alleanza con l'Unione Sovietica, anche se lui ha valutato per un po' di tempo, prima di prendere questa decisione, ha valutato se era meglio un'alleanza con gli Stati Uniti o con l'Unione Sovietica, e alla fine nel 1955 ha deciso che questa alleanza la doveva fare con l'Unione Sovietica, e quindi ha deciso di comprare degli armamenti dalla Cecoslovacchia, armamento di cui il regime aveva bisogno. Lui aveva valutato diverse opzioni e alla fine ha deciso di acquistare questo armamento in un paese del patto di Varsavia, nella Cecoslovacchia, e questo è segnalato l'ingresso dell'Egitto nell'orbita sovietica. Questa decisione, infatti una decisione da fare, ha marcato l'ingresso dell'Egitto nell'orbita sovietica. Dopo nel 1956 Nasser accetta l'aiuto sovietico per costruire la diga di Aswan, quindi un grosso progetto del regime egiziano, che inizialmente aveva chiesto alla Banca Mondiale un prestito, però gli Stati Uniti nella banca, come il più grande azionista, non hanno dato la risposta immediata, quindi hanno messo un po' di tempo per riflettere, e nel frattempo Nasser ha accettato l'aiuto sovietico e ha accettato il prestito dall'Unione Sovietica per costruire la diga di Aswan.
In quest'anno, stesso anno 56, l'Egitto ha preso un'altra grossa decisione che è stata quella di nazionalizzare la compagnia del canale di Suez, che era la compagnia che gestiva il canale di Suez costruito nell'800 da una compagnia francese, anglo-francese, quindi questa compagnia del canale era in posse ai francesi e agli inglesi. Nel 1956 Nasser decide di nazionalizzare la compagnia, facendo così ha scatenato una violenta risposta da parte dei francesi e dagli inglesi, che hanno invaso la zona del canale, quindi hanno inviato delle truppe che hanno invaso la zona del canale di Suez. Questa invasione anglo-francese è stata seguita da un'invasione israeliana venuta allora da Israele, che quindi hanno implementato è diventata una triplice invasione anglo-francese israeliana. E quindi loro hanno occupato praticamente la zona est del paese, la principale zona del canale di Suez, e si sono ritirati dopo sotto la grande pressione esercitata dal Consiglio di sicurezza dell'ONU e dentro il Consiglio di sicurezza gli Stati Uniti hanno criticato molto i suoi alleati francesi e inglesi per l'invasione e li hanno costretti a ritirare le truppe. Quindi questa ha costituito la guerra di Suez o la campagna di Suez, che è finita con una grossa umiliazione da queste potenze europee, la Francia e l'Inghilterra. Nella continuazione della sua politica di promozione del nazionalismo arabo, nel 1958 Nasser crea la Repubblica Araba Unita, che è una fusione, un'unione tra la Siria e l'Egitto, di forma a rafforzare il potere dei paesi arabi. Crea la RAU, cioè la Repubblica Araba Unita, che durerà dal 58 al 61, quando la Siria decide di ritirarsi perché accusa l'Egitto di voler esercitare la supremazia e di non agire come un partner in una posizione equa, diciamo così. Allora, questi sono degli eventi in cui il protagonista è l'Egitto, che affermano quindi questa decisione dell'Egitto appunto di far parte del blocco sovietico e non del blocco occidentale. Abbiamo visto che il Libano e la Giordania, per esempio, avevano chiesto l'aiuto degli Stati Uniti. Israele dall'inizio era un alleato americano, invece l'Egitto si è affermato dal lato opposto e ha deciso invece di entrare nella sfera sovietica. L'Unione Sovietica ha approfittato della divisione del mondo arabo per appoggiare alcune cause, in particolare nel conflitto israelo-palestinese. L'Unione Sovietica ha appoggiato sia i palestinesi sia le posizioni arabe, e soprattutto nell'ambito delle Nazioni Unite, dove sono state approvate diverse risoluzioni. L'Unione Sovietica è stata di grande aiuto come alleata dei paesi arabi nelle sue tentative di contrapporre Israele. Comunque
durante la guerra fredda di solito il comportamento dell'Unione Sovietica è stato abbastanza responsabile, nel senso che il Medio Oriente in alcuni momenti della guerra fredda è stato un luogo dove un potenziale confronto tra gli Stati Uniti e l'Unione Sovietica sarebbe stato possibile. Ci sono stati 3 momenti in cui un confronto tra la Russia e l'Unione Sovietica Russia e Stati Uniti è stato molto vicino. Il primo è stato durante la guerra dei 6 giorni, cioè la guerra del 67, dopo che Israele ha invaso la Siria. Nel 67, come sicuramente lo saprete, Israele è stato in guerra con quasi tutti i suoi vicini, praticamente tutti i suoi vicini arabi, l'Egitto, la Siria, il Libano, la Giordania. E a un certo punto Israele ha invaso la Siria, e la Siria era un alleato dell'Unione Sovietica. E quando Israele l'ha fatto, l'Unione Sovietica ha inviato agli Stati Uniti un messaggio che quella era una invasione che non poteva tollerare. Quindi, essendo Israele un alleato americano, quindi l'Unione Sovietica ha comunicato che l'invasione della Siria era un atto che l'Unione Sovietica non poteva tollerare, essendo la Siria un suo alleato anche. Un altro momento di grossa tensione tra gli Stati Uniti e l'Unione Sovietica è stato durante la guerra d'attrito. La guerra d'attrito infatti non è stata una guerra, è stato un periodo di tensione, di scaramucce nella frontiera tra l'Egitto e Israele durante gli anni 69 e 70. Cioè dopo la creazione nell'Egitto della OLP, del Movimento della Liberazione della Palestina di Yasser Arafat, che è stata creata appunto in Egitto, dove i palestinesi, la lideranza del movimento stava al momento. Durante il 69 e 70, quindi l'OLP è stata creata nel 68, tra il 69 e il 70 c'erano delle scaramucce, alcune abbastanza pesanti, in cui l'OLP faceva dei raid dentro il territorio israeliano e le truppe israeliane rispondevano passando dal lato egiziano per attaccare le forze dell'OLP. E quindi questo è stato chiamato la guerra d'attrito, che infatti erano degli episodi momentanei, alcune volte abbastanza violenti, in cui c'erano dei confronti militari e anche dei morti in queste scaramucce.